Cristian Panucci Fabio Capello in sette anni di Roma, Panucci ha alzato due volte la Coppa Italia e una volta la Supercoppa Italiana. Dotato di forte personalità, tecnica e doti aeree che lo hanno reso famoso anche in zona gol, Panucci ha vinto ovunque, in Italia e all'estero. Tra i titoli più importanti, due scudetti con il Milan e due Champions League, una con i rossoneri e una con il Real Madrid. Proprio il trasferimento a Madrid è un piccolo record per Cristian. È stato infatti il primo calciatore italiano a vestire la camiseta blanca.